Mi hai chiesto di darti uno spunto sulla pandemia e lo voglio fare a modo mio, per come mi viene. Qualche minuto prima che arrivassi a casa ho scritto un qualche cosa, perché io voglio esprimere tutta la mia felicità. Tu ti domanderai e si domanderanno anche le persone che mi conoscono a Stegnano, ma quella persona pazza era quando ero bambina e anche adesso che è vecchia continua a fare la pazza. Però mi domando se a volte nella vita conviene essere seri o conviene rendersi ridicoli? Io non lo so. Qualche volta ho provato a essere seria, non lo so se ci sono riuscita. Chi mi garantisce che è una vita che mi rendo ridicola? Non lo so nemmeno. Però oggi sono consapevole di rendermi ridicola. So comunque che nell'uno o nell'altro caso, nella vita noi o facciamo ridere o facciamo piangere. Non mi piace l'indifferenza. Nello scegliere tra e far ridere e far piangere, non mi sta bene nemmeno né una né l'altra. Però dal momento che non ci sono alternative, in tal caso preferisco fare ridere e per cui mi presto a questa sceneggiata. E allora ti volevo dire che io ho scritto questo. La vita, per sollevarci dalle fatiche, ci ha fatto un bel regalo e ci ha mandato la pandemia. Ci ha allontanato dal pensiero, delle preoccupazioni e il buon umore, e ci ha portato il buon umore e anche l'allegria. E finalmente siamo tutti felici. L'entusiasmo è talmente grande che non faccio che dire. Quanto è bella la pandemia, quanto è grande la pandemia. Quanto è straordinaria. Ci voleva proprio lei a farmi cantare. Sono contenta e lo faccio tutto il giorno. Queste sono le più belle canzoni allegre che conosco. Spunta l'alba del 15 giugno, comincia il fuoco d'artiglieria. Il seno alpino è sulla via e Montenero da conquistare. Montenero, Montirosso, traditore della patria mia, ho lasciato la mamma mia. E l'ho lasciata per conquistare, per venirti a conquistare. Ho perduto molti compagni, giovanotti sui 20 anni, la loro vita non ritorna più. Giovanotti sui 20 anni, la loro vita non ritorna più. Addio, mia bella, addio. L'armata se ne va. Se non partissi anch'io, sarebbe una viltà. Non piangere,
mio tesoro, forse ritornerò, ma se in battaglia muoio, in cielo ti vedrò. Squilla la tromba di Dio, l'armata se ne va. Un bacio al figlio mio, viva la libertà. Figlio mio, viva la libertà.